È la contrada di Trieste, la vincitrice del 57° Palio delle Contrade di Sondrio, concluso sabato sera nel cuore del capoluogo in piazza Garibaldi. Tantissimo il pubblico accorso per le premiazioni dell'evento che per una settimana hanno visto le contrade sfidarsi in tornei sportivi e giochi goliardici. Una vittoria, quella del Trieste, soffiata all'ultimo alla piastra, che già stava assaporando il profumo dell'ennesimo successo dopo la tripletta iniziata dal 2012. Ma la corsa delle uova e del palo della Cuccagna hanno invece rimescolato le carte in tavola. La contrada Arancio ha chiuso l'ultimo posto nel gioco sorpresa, mentre nella scalata ha concluso al quarto posto, regalando così punti preziosi a Trieste, che invece ha agguantato in entrambi i casi il secondo posto. Ed è così che per un centinaio di punti Trieste si è aggiudicata l'edizione 2016 del Palio, col punteggio di 1.645 punti. Alle sue spalle ha chiuso dunque la piastra con 1.540 punti, terza piazza per Ponchiera con 1.460 punti, che per sole 10 lunghezze è riuscita a conquistare il terzo gradino del podio a discapito di San Rocco, che di punti ne ha invece guadagnati 1.450. A seguire la contrada dei Ronchi con 1.400 punti, Rione guidato da Emilio Mossinelli, a cui è stato assegnato il trofeo ricordo di Lisa Garbellini, per il contradaiolo che ogni anno si distingue per onestà, grinta, bontà d'animo e forza di volontà. Sesto, settimo ed ottavo posto per Milano, Vecchia e Trento, rispettivamente con 1.265, 1.165 e 995 punti. A chiudere la classifica, Brigata Aerobica, con 545 punti. Contrada, che ha invece fatto la parte del Leone nel Palio dei Piccoli, svolto venerdì pomeriggio con torneo di calcetto e tiro alla fune.